È martedì 5 novembre, buongiorno Sicilia da Angelo Gagliano. E da Emanuela Corsi, buongiorno. Allora, fra poco da Emanuela per la lettura dei quotidiani, intanto c'è la cronaca in apertura a Messina, 24 arresti per un'operazione di polizia che ha individuato 3 distinte organizzazioni criminali dedite allo spaccio di cocaina, crack e marijuana. Base operativa dello spaccio era una struttura abusiva dove era stato installato un sofisticato sistema di videosorveglianza, ma non è bastato a eludere i controlli della polizia impegnata sin dalle prime ore di questa mattina con 100 agenti in un'operazione che ha portato in carcere 24 persone su richiesta della direzione distrettuale antimafia della Procura di Messina, accusate di associazione per delinquere finalizzata alla detenzione e al traffico di sostanze stupefacenti, oltre che alla vendita al dettaglio di cocaina, crack e marijuana. Le indagini condotte dalla squadra mobile hanno consentito di individuare 3 distinte organizzazioni criminali operanti nel rione di Santa Lucia sopra Contesse. Aggiornamenti chiaramente nel corso della giornata su questa operazione di polizia a Messina. Intanto a Catania il giudice ha annullato il provvedimento di trattenimento di 3 egiziani e di 2 bengalesi che hanno chiesto lo status di rifugiati, il primo provvedimento che arriva dopo il decreto del governo Meloni sui paesi sicuri. Egitto e Bangladesh non sono paesi sicuri. Il presidente della sezione immigrazione del Tribunale di Catania, Massimo Escher, ha annullato il trattenimento disposto dal questore di Ragusa nei confronti di 3 egiziani e 2 bengalesi, sbarcati a Pozzallo che hanno chiesto lo status di rifugiati. Una lista di paesi sicuri. Il riferimento è al decreto legge del governo Meloni. Non esime il giudice, si legge nelle motivazioni all'obbligo di una verifica della compatibilità di tale designazione con il diritto dell'Unione Europea. L'Egitto, sottolinea il presidente del tribunale Massimo Escher, è uno dei paesi in cui si applica la pena di morte e nel quale il numero delle esecuzioni è fra i più alti al mondo. Anche in Bangladesh ci sono gravi violazioni dei diritti umani che investono le libertà di un ordinamento democratico. È la prima pronuncia di questo tipo dopo il decreto legge sui paesi sicuri. Il presidente Escher, che sottolinea la necessità nel valutare il trattenimento di esaminare la qualifica data a Egitto e Bangladesh con il decreto legge del 23 ottobre 2024, che li include in una lista che non prevede alcuna eccezione né per aree territoriali né per caratteristiche personali. L'annullamento deciso dal Tribunale di Catania fa infuriare il vice premier e il ministro Matteo Salvini, che tuona per colpa di alcuni giudici comunisti che non applicano le leggi. Il paese insicuro ormai è l'Italia, ma noi non ci arrendiamo. E allora questa immagino sarà una delle notizie che campeggia sulle prime pagine, non solo dei quotidiani regionali ma anche quelli nazionali. Sì, è uno dei temi di oggi, Angelo, però intanto andiamo a vedere a pagina 4 della Sicilia come viene trattata questa notizia. Il titolo è Migranti da Catania, la stangata contro il decreto Albania bis. 3 giudici non convalidano il trattenimento di 3 egiziani e 2 bengalesi, obbligo di compatibilità con norme europee. E sempre in questa pagina vediamo anche il commento del ministro Salvini che dice il paese insicuro è l'Italia per colpa dei giudici comunisti. Intanto però cosa accade? Ci sono ancora sbarchi ma soprattutto anche naufragi. Infatti si ribalta un barchino con 50 migranti, è stata salvata anche una neonata, lo vediamo sulla Gazzetta del Sud. Provvidenziale l'intervento della Capitaneria di Porto al largo di Lampedusa. La piccola caduta in acqua è stata rianimata e adesso le sue condizioni sono stabili. Grazie, adesso andiamo a Caltanissetta, restano in carcere in Romania Filippo Mosca e Luca Cammalleri. Infatti la Corte d'Appello di Caltanissetta, che deve dare il parere favorevole per la richiesta di estradizione di 2 giovani, ha rinviato l'udienza al prossimo 13 di novembre per un problema tecnico in collegamento con il carcere di Bucarest, dove i 2 trentenni sono detenuti.
Ancora 9 interminabili giorni e poi Nisseni, Filippo Mosca e Luca Cammalleri sapranno se potranno fare o meno ritorno in Italia. I due trentenni sono attualmente detenuti a Bucarest, in Romania, dove stanno scontando una pena di 8 anni per traffico nazionale e internazionale di stupefacenti. La Corte d'Appello di Caltanissetta avrebbe dovuto decidere sulla loro estradizione, ma per un problema tecnico con il collegamento in videoconferenza dal carcere rumeno, l'udienza è stata rinviata al 13 novembre. Abbiamo avuto un incontro da parte della Corte d'Appello, la quale, capendo anche delle difficoltà dei ragazzi, ha dato un rinvio brevissimo, per cui si tratterà di aspettare solo una settimana. Momenti di sconforto per i familiari dei due ragazzi arrivati al Palazzo di Giustizia, fiduciosi di poter riportare Filippo e Luca in Italia nel più breve tempo possibile. Quello per cui stiamo lottando è l'attesa, contro cui stiamo lottando è l'attesa. E quello che speriamo è un rientro veloce di Luca e Filippo, che sono in condizioni proprio estreme mentalmente. Filippo Mosca e Luca Cammalleri furono arrestati il 3 maggio del 2023 mentre si trovavano in vacanza in Romania. Una ragazza che era in loro compagnia si era fatta recapitare nell'albergo in cui stavano trascorrendo le vacanze un pacco all'interno del quale la polizia aveva trovato 150 grammi di droga. Nonostante la terza imputata si fosse assunta la totale responsabilità del possesso dello stupefacente, i due nisseni sono stati condannati comunque a 8 anni di carcere. Emanuela, torniamo da te. Sì, vediamo su questa pagina della Gazzetta del Sud, Caltanissetta, udienza rinviata, siciliani reclusi in Romania sperano di tornare in Italia. Filippo e Luca stanno scontando una pena appunto di 8 anni per droga e ci sono le parole dell'avvocato appunto della famiglia dei ragazzi che appunto dicono: per fortuna la Corte d'Appello, comprendendo le difficoltà di questi due giovani, ha previsto un rinvio brevissimo, quindi ancora pochi giorni per capire se il Tribunale di Caltanissetta appunto si esprimerà favorevolmente per l'estradizione di questi due nisseni. Adesso ci rioccupiamo del caro voli, si avvicina a Natale e mancano 51 giorni per la precisione, torna prepotente quello che è stato un tema che abbiamo affrontato tante volte lo scorso anno. Nelle tratte nazionali da e per la Sicilia i prezzi sono alle stelle. Prenotare il viaggio festivo con un mese e mezzo di anticipo per gli studenti fuori sede è già proibitivo, i costi sono altissimi, c'è la protesta anche di Confcommercio. Natale sempre più vicino e puntuale, come sempre il caro voli nelle tratte nazionali da e verso la Sicilia si ripresenta. I prezzi sono già alle stelle, si prevedono ulteriori aumenti da qui al 21 dicembre. Prenotare il viaggio festivo con un mese e mezzo di anticipo per gli studenti fuori sede è già proibitivo, per non parlare delle ripercussioni sul turismo, come evidenzia Confcommercio. Questa barriera di costi penalizza fortemente il settore, che così si deve accontentare solo del turismo porta e fuggi con una scarsa capacità di spesa. Ma facciamo qualche esempio. Inseriamo su un motore di ricerca un volo di andata e ritorno con tratta Milano-Catania dal 21 dicembre al 6 gennaio. Come vedete i prezzi sono già altissimi, in alcuni casi superano i 600 euro, senza l'aggiunta del bagaglio e i costi di assicurazione. Notevole la differenza se invece inseriamo sul motore di ricerca una qualsiasi data nel mese di novembre. La differenza è superiore all'80%. I residenti in Sicilia potranno contare sul bonus voli istituito dalla Regione, che prevede il rimborso del 25% del prezzo del biglietto sulle tratte nazionali. La misura viene confermata anche quest'anno e ci sono fondi in più che potrebbero portare lo sconto al 30% sui voli di Natale. Lo sconto maggiore porterebbe il costo medio del biglietto a 420 euro circa, che non è di certo un affare. Caro voli, Emanuela, immagino che ci siano chiaramente intanto le prese di posizione anche dei sindacati. Dei sindacati, ma anche la Regione. Sai benissimo che Schifani insomma si è molto e a lungo battuto contro questi aumenti spropositati, soprattutto nei periodi più caldi, Natale ed estate. E allora che cosa vuole fare la Regione? Vediamo sulla Gazzetta del Sud di oggi. La Regione aumenta gli sconti, però la stangata resta
ugualmente e qui appunto oggi ci sono le simulazioni sui costi che confermano un canovaccio appunto che si ripete ogni anno. Il periodo di riferimento va da sabato 21 dicembre a domenica 5 gennaio, che per una famiglia di 3 persone potrebbe costare insomma un biglietto andata e ritorno per la Sicilia anche 1.568 euro. In questo caso la tappa è verso l'aeroporto, la destinazione è Trapani Birgi partendo da Bergamo, invece per Palermo è 1.565 euro. Stiamo parlando di una media di quasi 400 euro a viaggiatore. Questo appunto il prezzo medio per viaggiare durante le festività natalizie. Il Giornale di Sicilia in prima pagina scrive: sconto aumentato carovoli, un super bonus del 50% per Natale, quindi la regione vuole andare incontro appunto ai viaggiatori, soprattutto ricordiamo che ci sono tanti studenti fuori sede, tanti lavoratori fuori sede che poi vogliono rientrare per le festività. Ma a quanto pare non bastano questi soldi perché i prezzi sono veramente molto ma molto alti. Torniamo a occuparci di cronaca. Movida violenta a Catania, le baby gang in azione tra giovanissime e ci sono anche le ragazze che non si tirano indietro, anzi sono tra le più scatenate protagoniste di queste risse. L'ultimo scontro è avvenuto sabato sera proprio in pieno centro a Catania tra via Etnea e piazza Stesicolo. Ci sono stati anche 3 feriti e 3 persone identificate. Visto che c'erano 2 pattuglie dei carabinieri e un'ambulanza. Un normale sabato sera in via Etnea a Catania. Una passeggiata, un selfie, limone e sale e una rissa. Come mostra uno dei tanti video che girano su TikTok e documentano l'insana abitudine del sabato sera catanese. L'ultima scazzottata è avvenuta 2 sere fa, secondo le testimonianze di alcune commesse di un negozio all'angolo con piazza Stesicolo tra le 20:30 e le 21, quando le ragazze stavano chiudendo le saracinesche per rincasare. Abbiamo notato ambulanze, polizia, carabinieri, dei ragazzi che erano messi là, ragazzi sia maschi che femmine. Le femmine inoltre erano molto peggio dei ragazzi. Pare che la rissa sia scoppiata per uno sguardo di troppo, una tagliata, occhiata, non gradita da un gruppo di bulli e bulle, tutti minorenni, che stavano passando da qua. Era più o meno qua, c'era un'ambulanza e più pattuglie della polizia. Il ragazzino preso di mira si è rifugiato in piazza Stesicolo vicino ad un noto fast food, ma è stato raggiunto dal branco di circa 20 persone che hanno incominciato ad alzare le mani, calci, pugni, spintonate. Un ragazzo ha sbattuto la testa e altre 2 ragazze sono rimaste ferite. È intervenuta una volante della polizia alla quale sono seguiti i rinforzi e poi l'identificazione di 3 bulli, 2 ragazzine e un ragazzo, tutti tra i 14 e i 16 anni. Spesso queste risse scattano con pretesti inesistenti e solo per ingannare il tempo, se non addirittura per moda. Allora, io faccio l'educatore in una scuola, diciamo, di formazione professionale, dove praticamente tratto i ragazzi dai 14 anni ai 20. Cercano il pretesto per litigare, dei loro obiettivi per uscire, cioè escono per litigare. Con l'intervento delle forze dell'ordine la folla si è dispersa, ma si aspetta solo il prossimo sabato sera per tornare a fare i tafferugli della movida. Torniamo da Emanuela Corsi con la lettura dei quotidiani regionali. Sì, vediamo le prime pagine. Angelo, partiamo da Repubblica. Palermo, l'apertura dedicata all'emergenza idrica, acqua dalle navi da crociera, l'ultima mossa contro la sete. La regione chiede al governo di usare i dissalatori delle grandi imbarcazioni, poi card e certificati elettorali, così i turni ai silos nei comuni dell'entroterra colpiti dalla crisi. E poi nel sommario vediamo anche il reddito di povertà, questa misura che è stata adottata dal governo Schifani che cambia, diminuisce il numero dei percettori. Stamattina ne parliamo nel corso di Buongiorno Sicilia. Bene, vediamo in cosa consiste appunto questo sussidio che è stato reintrodotto, possiamo dire, anche contrariamente a quella che è la linea del governo nazionale in Sicilia. Andiamo a vedere in primo piano la crisi idrica, quindi l'acqua dissalata dalle navi da crociera. Questo è il piano della regione. La protezione civile chiede al governo di usare gli impianti delle grandi imbarcazioni. Domani a Palermo la protesta in piazza dei cittadini di Agrigento, Enna e Caltanissetta, che sono le 3 province più colpite appunto da questa siccità. E poi
il reddito di povertà, sussidi erogati a chi non può lavorare. Schifani cambia il reddito di povertà. La maggioranza accelera sul voto intanto diretto nelle ex province, il governatore furioso con l'assessore Turano. Andiamo a vedere la prima pagina del Giornale di Sicilia con la nuova manovra in primo piano, altri 80 milioni di clientele, questo è il titolo. Il budget inserito nella nuova manovra all'ARS servirà a evitare il rischio di ostruzionismi e imboscate, sarà a disposizione di tutti i deputati per finanziare iniziative nei propri bacini elettorali. È una scena già vissuta, perché è quello che più o meno è accaduto già lo scorso anno con questo fondo appunto per i deputati, che hanno poi anche sovvenzionato feste. Insomma, questo era lo scandalo all'epoca che scoppiò e sagre. Intesa nella maggioranza, subito il voto poi per reintrodurre l'elezione diretta nelle province, nella finanziaria quater pure appunto il reddito di povertà. Vediamo altre notizie. Il tribunale contro il decreto bis sui migranti, come abbiamo visto il primo caso a Catania, e poi sempre per quanto riguarda gli sbarchi, barchino si ribalta, 50 in salvo. Abbiamo visto che c'era anche una neonata che è stata fortunatamente soccorsa. Mafia, inflitti 150 anni di carcere a 14 imputati. Blitz resurrezione per il capomafia Salvatore Genova, condanna a 18 anni, 5 le assoluzioni. E poi il foro italico, la storia, la vicenda dello stupro di gruppo avvenuto a Palermo. Per lo stupro di gruppo ci sarà un altro processo. Revenge porn, chiesto il rinvio a giudizio per il cameraman. Quello che ha filmato. Quello che ha filmato appunto questa violenza sessuale. E poi restiamo a Palermo, Zen, rubati i cavi, scuola Falcone al buio e senza acqua, ladri all'opera durante questo ponte di Ognissanti, sottratto il rame degli impianti sotterranei dell'istituto, il preside Valentino: non ci diamo per vinti, continueremo le lezioni con l'orario ridotto. Purtroppo accade anche questo. Vediamo la prima pagina della Sicilia con questa fotonotizia: decreti insicuri, da Catania il primo no, il nuovo testo sui migranti, e si acuisce lo scontro appunto governo toghe. E intanto ancora sbarchi, la nave Libra che va verso l'Albania per portare altri migranti appunto nei centri che sono nati dietro l'accordo tra il governo italiano e quello albanese. E poi per quanto riguarda la regione, province, norma copri Sicilia, infilata nella manovra nazionale, e nel 2025 la nuova legge all'ARS, i paletti di Fratelli d'Italia al reddito di povertà. Ne parlerai meglio tu tra poco, però insomma è un'idea che ha un po' spaccato la maggioranza. Vediamo all'interno della Sicilia questa notizia di cronaca. Ieri l'udienza per quanto riguarda la morte di Maria Basso, quella anziana che è morta strozzata tra virgolette dagli spaghetti che non poteva mangiare e che gli erano stati offerti dalla nipote. L'imputata appunto, la nipote Paola Pepe, ieri era presente in aula. Quindi spaghetti killer, la testa è chiave. Maria fu illusa dalla nipote Paola. È stata sentita Clelia Visconti, che ha detto era un'amica, non la badante. L'imputata, dicevamo, era ieri in aula, i capelli biondi raccolti in un austero chignon e gli occhi fissi al banco dei testimoni. Paola Pepe ieri mattina ha seguito con molta attenzione appunto l'esame di questa testa chiave. Che appunto ha detto ero amica di Maria Basso. Andiamo a vedere anche la prima pagina di Catania con la città che si fa bella per i croceristi, rotatorie, area verde, percorsi pedonali per rendere più gradevole l'impatto col porto per i turisti e per gli stessi cittadini. E qui vediamo uno dei rendering in cui viene mostrato il nuovo volto del porto di Catania, come sarà appunto soprattutto per chi arriverà in nave nella nostra città. La Gazzetta del Sud, vediamo la prima pagina. Intanto c'è un nuovo assessore a Messina,
Il rimpasto era già nell'aria da parecchio tempo. Nella giunta Basile si è dimesso Currò, oggi la nomina del successore favorito Carreri, imminente anche l'ufficializzazione di Grillo all'ATM. E poi anche qui le ex province sull'elezione diretta, il centrodestra conferma la rotta, convergenza tra gli alleati della coalizione per reintrodurre l'elezione diretta. La maggioranza di governo mantiene la posizione nonostante il semaforo rosso però della Corte Costituzionale. Vediamo altre notizie. Ancora il caso dell'arsenico a Nizza di Sicilia, il consorzio Lotto Nord respinge le accuse. Nessuna contaminazione da arsenico, lo sostiene affermando che tutte le procedure sono state seguite correttamente. Il consorzio Messina-Catania Lotto Nord che si occupa del raddoppio del binario ferroviario appunto in quell'area dove è stato trovato dell'arsenico. Noi magari ci fermiamo qui, Angelo, e riprendiamo tra poco. Molto bene, grazie Emanuela. Allora, come ogni mattina a quest'ora ci colleghiamo adesso con la Polizia Stradale, compartimento Sicilia Orientale. Buongiorno al sostituto commissario Gabriele Ferraro, buongiorno. Ci parla da Randazzo, vediamo la situazione sulle strade della Sicilia Orientale, di vostra competenza chiaramente. Sì, buongiorno a lei in studio e a tutti i telespettatori. Diciamo che questa mattina non ci sono particolari criticità. Andiamo subito sull'autostrada A20 dove tra gli svincoli di Patti e Brolo ormai si transita regolarmente, ad eccezione delle ore serali e notturne, quindi dalle 22 alle ore 6 del mattino in direzione di Palermo. Questo tratto viene chiuso per consentire appunto lo svolgimento di alcuni lavori. Andiamo adesso all'autostrada A18 dove per la presenza di un cantiere stradale tra Giarre ed Acireale c'è un incolonnamento e quindi traffico intenso dovuto proprio alla presenza di questo cantiere. Passiamo adesso alla A18 diramazione tra San Gregorio e Catania Sud, quindi Catania Centro, incolonnamenti a causa proprio dell'intenso traffico. Mentre sulla tangenziale di Catania tra San Gregorio e Visterbianco, anche se il traffico è intenso, si circola regolarmente. Andiamo adesso sull'autostrada A19. Sull'autostrada 19 rimane chiuso sempre lo svincolo di Enna in direzione di Palermo, quindi per chi si dovesse recare a Enna le uscite consigliate sono quelle di Dittaino e Molinello. Sulla 121, strada statale, quindi tra Paternò e Catania, si segnalano rallentamenti a causa dell'intenso traffico tra lo svincolo di Piano Tavola e l'ingresso di Catania. Non ci sono ulteriori aggiornamenti, notizie dell'ultima ora, quindi non possiamo fare altro che augurare buon viaggio a tutti i telespettatori e una buona giornata. Grazie per come sempre la vostra collaborazione, grazie anche a Gabriele Ferraro che è sostituto commissario che si occupa della stazione proprio di Randazzo della Polizia Stradale della Sicilia Orientale. Adesso invece noi diamo uno sguardo a quella che è la viabilità, il traffico attorno al nodo Gioieni a Catania. State vedendo per l'appunto qual è la situazione. Il traffico procede a rilento, ma non mi sembra che sia particolarmente congestionato, almeno dalle immagini che ci offrono per l'appunto dalla regia. Noi ci fermiamo adesso, ci ritroviamo fra pochissimo per proseguire la lettura dei quotidiani. Lo faremo sempre con Emanuela Corsi, stavolta però i fatti saranno quelli nazionali ed internazionali. In primo piano inevitabilmente chiaramente la corsa alla Casa Bianca, praticamente poche ore e poi si comincerà a votare negli Stati Uniti per decidere il nuovo inquilino proprio della Casa Bianca. Fra pochissimo. Buongiorno Sicilia, allora Emanuela, ho anticipato che il tema delle elezioni negli Stati Uniti certamente sulle prime pagine, ma non c'è soltanto quello. No, ma diciamo che la rassegna stampa oggi è molto a stelle e strisce perché naturalmente gli occhi sono puntati verso gli Stati Uniti d'America. Oggi è il giorno cruciale che definirà chi sarà il prossimo presidente degli Stati Uniti, tra il repubblicano Donald Trump e invece la Dem Kamala Harris. Allora andiamo a vedere la prima pagina della stampa. Il mondo appeso alla America. Questa è la
l'apertura Harris-Trump all'ultimo respiro nei 7 stati in bilico, timori di scontri, Washington è blindata. Oggi finisce la campagna appunto elettorale per la Casa Bianca, 150 milioni nelle liste elettorali, metà ha già votato. Sappiamo che negli Stati Uniti il voto si fa anche molto per corrispondenza. Sì, esatto, ci sono diverse tipologie di voto. Andiamo a vedere Avvenire, l'America sul filo, il giorno delle presidenziali, corsa ai 270 grandi elettori per avere la Casa Bianca, rischio tensioni durante lo spoglio, Guardia Nazionale già in allerta in 3 stati, politica economica, temi etici e diplomazia, che vinca Trump o Harris, un nuovo corso naturalmente per gli Stati Uniti. E ancora vediamo anche il manifesto che invece titola così: thriller. Oggi negli Stati Uniti, il giorno elettorale più lungo, un referendum mondiale in un paese solo sulla post-democrazia di Donald Trump, ma non finirà presto. Il piano per contestare il voto è già partito. Vediamo il Corriere. Harris, Trump, l'America decide, chiusa la campagna elettorale, battaglia all'ultima scheda, incertezza nei sondaggi, comizi finali negli stati chiave. Kamala in Pennsylvania, che è uno degli stati degli swing states, vengono chiamati così, dove appunto il voto è incerto, sono gli stati in bilico. Donald invece va nel Michigan, in 77 milioni, come abbiamo visto, hanno già votato. Andiamo a vedere quindi all'interno l'approfondimento. America, il giorno decisivo, dicevamo, occhi puntati sulla Pennsylvania, che è uno dei più importanti stati, sul quale ancora però non si ha la certezza del voto. Oggi l'elezione, 77 milioni hanno già votato, Harris e Trump chiudono nello stato chiave. Qui vediamo appunto il racconto da Filadelfia con Kamala: tra risate e rincorsa di un sogno, nessun americano sarà il mio nemico, ha detto. L'ultimo appello dalla scalinata resa celebre dal film Rocky con Obama e le pop star: mi batterò per le classi medie. E poi c'è Donald invece. Io mi fido di tutti i cittadini, ognuno di loro per me è un compatriota, di più e più vicino, voglio ascoltare chi non la pensa come me, voglio sedermi al suo stesso tavolo, perché così fa un leader forte. Vediamo qui Donald Trump che balla scendendo dal palco del Raleigh in California, in Carolina del Nord. E poi qui insomma vediamo i seggi per l'ultimo giorno di voto anticipato ieri a Howell in Michigan. Dicevamo che allora le elezioni americane come avvengono? Sono le elezioni indirette di secondo grado, perché i cittadini nei vari stati votano per i cosiddetti grandi elettori e poi saranno questi a loro volta a decidere chi sarà il prossimo, ad esprimere il loro voto per il prossimo presidente degli Stati Uniti. Questa più o meno è la cartina di come sono composti allo stato attuale i grandi elettori. Poi naturalmente il numero dei grandi elettori varia da stato a stato in base naturalmente anche alla popolazione. In tutto sono 538 composti da 100 senatori, che sarebbero 2 per ogni stato, e poi ci sono 435 invece deputati, naturalmente in percentuale in base alla popolazione. In più ci sono 3 rappresentanti del District of Columbia Washington DC. Sì, di Washington DC, esatto. E quindi vediamo, questa è la situazione. In blu vediamo i democratici come, dove sono collocati, diciamo nell'area più centrale invece i repubblicani in rosso. Però ci sono, quindi allo stato attuale, vediamo se nell'altra pagina riusciamo a vedere, ecco, il numero dei grandi elettori dovrebbero essere 226 per Kamala Harris in questo momento, secondo i sondaggi sempre, certo. 219 invece per Donald Trump. Ricordiamo che ne servono 270 per ce ne sono 93 in bilico, no? 93 in bilico, che si trovano in questi famosi 7 stati, questi swing states, che sono il Nevada,
l'Arizona, e quindi abbiamo 6 e 11, poi c'è anche il Wisconsin, il Michigan, la Pennsylvania, come dicevamo, che è tra questi 7 stati quello che ha il numero più alto appunto dei grandi elettori. Ancora il North Carolina e la Georgia. Questi 7 stati decideranno chi sarà il prossimo presidente degli Stati Uniti. Cambiamo adesso argomento, vediamo anche altre notizie. C'è la cronaca, ci sono 2 casi che sono avvenuti nelle ultime ore nel nostro paese. Intanto una 12enne che ha accoltellato un compagnetto. Per questo motivo hai fatto la spia con la prof. La 12enne accoltella il compagno, avviene a Roma. La ragazzina però poi si è pentita e ha chiamato i carabinieri. La vittima è in ospedale, non è grave. Questa ragazzina è andata a scuola con un coltello da cucina e ha appunto accoltellato il compagnetto per questo motivo, perché avrebbe fatto la spia con la professoressa, con la maestra, perché aveva copiato un compito. E poi a Genova, capotreno ferito da un uomo senza biglietto. Oggi sciopero nazionale, le coltellate e il sangue sulla banchina. L'aggressore, uno straniero, è stato arrestato. E questa notizia la vediamo anche sulla prima pagina del giornale. Stranieri accoltellano ferroviere, i sindacati fanno sciopero, aggressione di nordafricani a Genova. E poi l'altra notizia, anche il Tribunale di Catania contro il governo ha annullato un trasferimento, l'Egitto non è sicuro. E poi qui vediamo invece il premier albanese Edi Rama. La Meloni ha sorpreso tutti sugli sbarchi, l'Unione Europea faccia di più. Queste le parole appunto del premier che ha siglato questo accordo con la Meloni proprio per allestire 2 CPR in Albania, dove portare i migranti che vengono soccorsi nel nostro paese in attesa di essere rimpatriati. Vediamo la Repubblica, l'America in bilico. L'apertura, ma ci sono anche altre notizie, l'alluvione e il rancore come macchina politica, e poi accoltellato controllore e sciopero dei treni. Andiamo a vedere il tema meteo, le alluvioni che hanno colpito il nostro paese, ma che sappiamo hanno devastato in questi giorni la Spagna. L'allerta salva Barcellona dalla Dana. La Dana che appunto ha causato una catastrofe a Valencia, si è spostata verso il nord, verso la Catalogna, e fortunatamente a Barcellona non ci sono stati gli stessi effetti devastanti. Sulla capitale catalana è caduta in 4 ore l'acqua di 3 mesi, allagati l'autostrada e l'aeroporto, 70 i voli cancellati. Stavolta ha funzionato l'allarme rosso del servizio meteo. L'invito a lasciare i figli a scuola perché è un luogo sicuro. Ricordiamo le polemiche che sono esplose dopo appunto la catastrofe di Valencia, proprio perché non era stato dato l'allarme, mentre invece questo sistema ha funzionato per quanto riguarda Barcellona. I danni sono stati contenuti soprattutto per quanto riguarda le persone. E poi, tornando invece al disastro di Valencia, il sub nell'abisso del parcheggio, un parcheggio totalmente ricoperto di acqua e fango di un centro commerciale. Si cercano delle persone. Valencia con il fiato sospeso, le ricerche nel garage sotterraneo invaso dall'acqua per ora non hanno restituito cadaveri. Resta l'incertezza sui dispersi. Il ministro dell'Interno, definirne il numero è impossibile. Vediamo gli altri giornali. Intanto Libero apre con appunto la decisione del Tribunale di Catania, i giudici riaprono i confini, questo è il titolo. La Verità, giudice clandestini e guerra agli italiani, il resto del Carlino, espulsioni, nuovo altolà dei giudici. Ma restiamo su questa pagina perché ti faccio vedere un'altra notizia, Angelo. Il comune indaga sulla microcasa e l'annuncio sparisce dai siti.
Perché su un famoso sito di annunci immobiliari, insomma, era spuntato nei giorni scorsi questo appartamento di 8 metri quadrati, sul quale tutti si sono interrogati, tant'è che è stato girato anche un video dove una persona fingeva appunto di essere interessata ad affittare questo appartamento per la modica cifra di 600 euro mensili a Bologna. Appena 600 euro per un buco, 8 metri quadrati, dove la parte più grande era praticamente la doccia, quindi abbiamo già un po' dato l'idea. E dopo le polemiche che sono esplose naturalmente, poi il tema si può allargare al fatto che mancano gli appartamenti in affitto, i pochi che si trovano sono a prezzi esorbitanti, addirittura parliamo di metrature che non dovrebbero neanche essere consentite per legge, e infatti questa casa è improvvisamente sparita appunto da questi annunci proprio perché per il polverone che è stato sollevato. Grazie Emanuela, da te torneremo più avanti nel corso della mattinata. Adesso ci fermiamo, c'è una breve sosta e poi il primo degli ospiti di oggi. Parleremo di truffa del trading, lo faremo con il dirigente della Polizia Postale della Sicilia Orientale, Marcello Labella. Bentrovati da Clara Ventura di Trebi Meteo. Nella giornata di martedì contesto anticiclonico sul nostro territorio. Attenzione alla formazione tra notte e mattina sulla Val Padana e nelle aree interne del centro di banchi di nebbia. Sulla Sicilia dunque l'alta pressione dominerà la scena meteorologica. Sarà una prima parte di giornata abbastanza soleggiata, ma attenzione poi nubi in aumento specialmente tra pomeriggio e sera sul versante ionico, dove sarà possibile qualche locale disturbo. Il tutto con valori massimi che toccheranno ancora i 23-24 gradi. L'alta pressione poi tenderà ad indebolirsi sulla Sicilia. Nella giornata di mercoledì avremo infatti nuvolosità sparsa con rovesci di pioggia già dal mattino sul versante ionico. Maggiore prevalenza di sole sul resto del territorio, ma con più variabilità nella seconda parte della giornata. Il tutto con valori massimi che non subiranno particolari variazioni. Tutti i dettagli in merito sull'app di Trebi Meteo. Potrei dirvi che stiamo per tornare su Antenna Sicilia e Telecolor. Potrei dirvi che ricomincia Isola Verde. Potrei dirvi che ancora abbiamo tanti luoghi meravigliosi da visitare, tante storie di grandi personaggi siciliani da raccontare. Insomma, potrei dirvi che ci sono imprenditori da raccontare, potrei dirvi che ci sono strade da percorrere, montagne da scalare, fiumi da guardare. Potrei dirvi che Isola Verde sta per tornare, sì, su Antenna Sicilia e Telecolor, ma non ve lo dico. È perché ve l'ho già detto, vi aspetto. Isola Verde, la Sicilia delle cose belle. Eccoci, buongiorno Sicilia. Allora parliamo adesso con Marcello Labella, che è il dirigente del compartimento della Polizia Postale della Sicilia Orientale. Stamattina parliamo di truffa del trading. Intanto cerchiamo di capire con parole povere che cos'è il trading e come si fa questa truffa. Il trading sono gli investimenti, online ci stanno tante piattaforme ufficiali di investimenti, quindi di trading, e però da diversi anni è sempre più aumentato il fenomeno delle truffe legate agli investimenti, quindi al falso trading, ai falsi investimenti. Quindi ci sono dei falsi broker, esperti che agganciano le vittime, le convincono a fare investimenti, prima investendo delle piccole somme. Queste somme crescono perché chiaramente gli aprono su delle false piattaforme online dei portafogli, la vittima vede crescere i propri guadagni in maniera veramente vorticosa, per cui viene, come dire, agganciato, invogliato e investe sempre di più. Il fenomeno comunque ha una particolare gravità, perché teniamo presente che, ad esempio, solo nei nostri territori già dall'inizio dell'anno abbiamo avuto circa 300 vittime con un danno di oltre 6 milioni di euro, quindi parliamo di cifre molto importanti. Abbiamo avuto situazioni in cui le persone, le vittime, hanno investito tutti i loro risparmi, alcuni in situazioni quasi drammatiche, quelli che erano il loro TFR e la loro liquidazione. Per cui il fenomeno chiaramente deve essere attenzionato. E poi diamo un numero,
se noi teniamo conto ad esempio delle truffe in generale, il trading, il falso trading, delle frodi informatiche online, ecco, per dirla in maniera più chiara, il falso trading colpisce circa il 20% dei casi, però se poi guardiamo ai danni economici, il falso trading nei danni economici di tutto il mondo delle frodi online copre circa l'80%, quindi ci sono chiaramente dei danni veramente molto grossi. Quindi è un grande business illegale da chi praticamente mette poi in piedi truffe di questo genere, perché devono essere delle persone certamente molto preparate da un punto di vista informatico, devono conoscere anche i mercati finanziari perché si presentano come degli esperti finanziari. Ma esiste una sorta, non dico di guida, però delle regole per cui uno, quando si trova e si imbatte in questi soggetti che sono assolutamente poco raccomandabili, come si può difendere? Innanzitutto diffidare dai falsi guadagni, questo lo diciamo sempre come polizia, e sottolineiamo che soprattutto in questo caso la prevenzione è l'arma migliore, perché poi rincorrere per cercare di recuperare il denaro non è mai semplice, anche perché ci sono investimenti, il denaro poi gira in criptovalute e quindi inseguirlo per tutto il mondo, diciamo, diventa estremamente difficile, anche se in qualche caso ci siamo riusciti a sequestrare delle somme. Quindi diffidare chiaramente dai falsi guadagni e poi andare a verificare sui siti ufficiali, quelli della Consob, della Banca d'Italia, se l'operatore è uno di quelli accreditati. E chiaramente verificare anche che tipo di piattaforma online noi abbiamo di fronte. Ci sono anche dei requisiti tecnici, capire se è una piattaforma che sta in Italia, il dominio se è italiano, ecco, delle regole sinceramente solo di prudenza. E poi purtroppo c'è qua l'intelligenza artificiale che sta dando anche in questo caso una mano agli investitori. Noi abbiamo delle situazioni in cui vengono riprodotte ad esempio degli spot pubblicitari online, ecco, invitiamo anche qui gli utenti a non cliccare sul primo banner che gli capita durante la loro navigazione in cui si invoglia a investire per guadagni enormi, in cui l'intelligenza artificiale riproduce le sembianze e anche le voci di personaggi famosi che hanno investito e hanno guadagnato tantissimo. Ci sarà capitato un po' a tutti vedere un personaggio pubblico che dichiara di avere guadagnato, ecco, vi dico come ho guadagnato 1 milione di euro in poco tempo, ecco, e purtroppo anche qui i visi, alcune volte anche le voci vengono artefatti tramite l'intelligenza artificiale. Le vostre indagini da questo punto di vista sono molto complesse. Sì, e su questo ci stiamo anche attrezzando, nel senso che proprio perché poi il denaro va a finire va a sfociare un po' in tanti rivoli in tutto il mondo, cerchiamo sempre più di rafforzare la collaborazione internazionale, non solo con le altre polizie, ma anche con gli enti, le società finanziarie che gestiscono ad esempio i sistemi di criptovalute. Un bel lavoro. I dati, prima facevamo riferimento, sono in aumento esponenziale di queste truffe, perché se nel 2023 ci sono state 3.400 denunce, diciamo che nella prima parte, ancora non concluso il 2024, c'è un ulteriore incremento. Già abbiamo superato, sì. Questi sono dati, ad esempio, le denunce nazionali, ma il nostro territorio purtroppo è non solo in linea, ma forse supera anche quegli indici di crescita percentuale, perché, come ho detto prima, già abbiamo un aumento rispetto all'anno scorso intorno al 30-40% dei casi rispetto appunto al 2023. Siete riusciti anche in alcuni casi a denunciare delle persone? Sì, abbiamo denunciato 20-21 persone, ma questo è chiaro che poi alle vittime quello che interessa chiaramente è riavere i propri soldi, i propri denari, i propri risparmi, ed è estremamente importante perché spesso anche noi come poliziotti entriamo in empatia con la vittima che, ripeto, ha perso tutti i suoi risparmi e quindi un momento drammatico, e cerchiamo per quanto possiamo anche di dare una risposta in termini di recupero dei soldi. In questo circolo vizioso cadono per lo più molto spesso, diciamo, gli adulti, persone che hanno la possibilità di poter investire e hanno la disponibilità economica. Capita spesso però che ci sono anche dei tranelli, fra virgolette, per i più giovani. Di recente c'è questo fenomeno che si chiama Fuffa Guru.
Sì. E questo praticamente coinvolge i giovani. Che cos'è? Diciamo così, magari i ragazzi che hanno la possibilità, insomma, di proteggersi prendono visione di questi consigli. Sì, occorre essere molto attenti poi alle situazioni in cui chiaramente c'è qualcuno che dice di saperla più di te, di conoscere più di te, e quindi ti lasci invogliare in una situazione da cui poi chiaramente non esci, anche a livello psicologico. E allora l'indirizzo chiaramente per i giovani è anche questo: occorre approfondire qualsiasi informazione che ci arriva online. Perché e come si fa ad approfondirla? Beh, leggendo meglio anche le notizie che ci arrivano dal web, i confronti, le recensioni, le opinioni che hanno dato altri che magari sono rimasti vittime dello stesso tranello. E allora, ecco, non c'è un'età. La rete ormai si apre a tutte le fasce di età, a tutte le classi sociali chiaramente. La vittima ad esempio del trading online, lei ha detto sono le persone più adulte, beh però noi abbiamo visto anche che ci sono dei giovani che hanno investito sul trading, i primi risparmi, i primi guadagni anche del proprio primo stipendio, e hanno perso tutto. Quindi ecco, anche loro non sono esenti poi dall'essere invogliati in facili guadagni. Ecco, attenzione a tutti. Bisogna fare grande attenzione, perché la rete, sottolineava prima lei, che nasconde insidie da tutte le parti. Dal banner che si apre e magari uno ingenuamente va a cliccare, un messaggio su un telefonino perché ti chiede di dare le coordinate bancarie nel caso, oppure di inserire le nuove le tue credenziali per poter superare un problema. Questo è un tema che ogni giorno, quotidianamente si verifica. Arrivano anche delle telefonate adesso da numeri dall'estero, oppure da numeri di cellulari che uno magari, insomma, risponde in maniera molto serena, in realtà poi dietro quella chiamata c'è una truffa. No, ma dobbiamo stare attenti anche su questo fenomeno del telefonate. Noi abbiamo avuto vittime che hanno ricevuto telefonate da un numero che appariva essere il nostro centralino della polizia postale, perché anche qui occorre essere attenti. Si può falsificare il numero che appare, in questo caso certamente non eravamo noi a chiamare la vittima, però la vittima si è lasciata invogliare a dare i propri dati perché c'era la polizia postale che l'aveva chiamata. Ecco, falsificare il numero telefonico che ci appare sul telefonino è un altro purtroppo delle tecniche molto utilizzate dai criminali. Ecco, in questo momento in cui si parla tanto di intelligenza artificiale, di nuove frontiere delle tecnologie, certamente dobbiamo alzare l'asticella della nostra attenzione. Diffidare, e ripeto, ci sono gli strumenti poi per verificare se quel messaggio, quella telefonata, l'informazione che noi abbiamo letta è vera o meno. Chiudiamo con altri suggerimenti. Il momento in cui riceviamo questa telefonata, ci compare il numero di telefono, il centralino della polizia postale. Che cosa dobbiamo fare? Fondamentalmente prendere tempo. Prendere tempo, chiaramente non dare alcun dato, chiudere poi la conversazione e chiamare a questo punto la vera polizia postale. Saremo noi in quel caso a dare i consigli giusti, gli strumenti giusti. Possiamo dare a grandi numeri, a grandi linee, ogni giorno, quotidianamente, questo fenomeno quante persone coinvolge? Quello del trading online coinvolge, ecco, una media è facile farla, già almeno 1 a 2 persone al giorno. Non vorrei dire 1,5 perché chiaramente certo, no, ma i numeri su per giù sono quelli. Però ecco, può non sembrare quantitativamente così elevato, l'ho detto prima, però poi dietro ci stanno dei danni economici per le vittime notevolissimi, perché poi ecco, questo non l'ho detto, ma si entra nei gironi danteschi, infernali, perché quando poi l'utente vorrebbe riavere indietro dei soldi, ecco che scatta lì un altro meccanismo, la tassa di sblocco, cioè per sbloccare i tuoi soldi devi pagare ulteriormente, e allora la vittima si vede costretta a pagare ulteriori somme fino a che non inizierà a capire che è rimasta vittima di una frode. Il consiglio è di fare tantissima attenzione, di rivolgersi
quando si vogliono fare degli investimenti a delle persone certificate, specializzate, magari andando in banca, chiedendo consigli alla nostra banca. Potrebbe anche essere quello un sistema per essere certi, insomma, che quell'ufficio è quello giusto, ci stiamo rivolgendo all'ufficio giusto. Grazie per questi consigli preziosi per tutti noi, grazie alla dottore Marcello Labella, che è il dirigente del compartimento della Polizia Postale della Sicilia Orientale. Ci ritroveremo più avanti perché ce ne sono tante di queste situazioni online, su internet. La rete è veramente una grande trappola per chi magari ingenuamente crede ciecamente in tutto quello che arriva dalla rete. Ci fermiamo qui per il momento. Una breve sosta e poi continueremo la nostra chiacchierata mattutina con un altro ospite ancora. Buongiorno Sicilia. Siamo di nuovo insieme a Buongiorno Sicilia. Do il benvenuto a Maria Sole Siscaro, Grazie, buongiorno. Di Foncanesa. Di Foncanesa, esattamente. Ci dice che cos'è Foncanesa? Certamente. Allora, immagino che gli amici a casa, molti conosceranno già Foncanesa, ma è importante. Credo proprio di sì, assolutamente sì. Allora, l'acronimo sta per Foncanesa, Fondazione Catanese per lo studio e la cura delle malattie neoplastiche del sangue. Nasce 38 anni fa, proprio a Catania, per volere della sua fondatrice e presidente, la signora Rosalba Massimino. Che salutiamo. Con piccola sì. Disposizione di stagione. Purtroppo sì, ma la supererà come sempre. La Foncanesa per cui nasce a sostegno appunto della ricerca scientifica. Come fa questo sostegno la Foncanesa? Attraverso progetti di studio, borse progetti di studio, borse di ricerca, e attraverso il premio Santella. C'è anche una certo, laurea. Il premio Santella Massimino, che ogni anno viene conferito in occasione dell'annuale concerto al Teatro Massimo Vincenzo Bellini. E a chi viene conferito? Viene conferito a un giovane medico che ha approfondito la propria tesi di laurea sulle malattie neoplastiche del sangue. Ma la Foncanesa non si ferma, continua questo sostegno attraverso anche l'acquisto di apparecchiature, di strumenti che prontamente la signora Massimino dona ai reparti dell'ematologia del Policlinico di Catania e dell'Arnas Garibaldi. Ultimamente ha anche abbracciato due progetti importantissimi, uno dal titolo Curattia, in collaborazione con l'Arnas Garibaldi, il cui direttore del reparto di ematologia è il dottore Ugo Consoli, e l'altro in collaborazione col professore Di Raimondo, direttore della divisione clinicizzata del Policlinico di Catania, dal titolo Foncanesa ti fa bella. Una squadra di professionisti del benessere sostengono gli ammalati nel percorso della malattia, dando suggerimenti, consigli su come superare i disagi della malattia. A proposito del vostro supporto, vostro sostegno, sì. A parte, voglio dire, quello che ha ricordato lei, l'acquisto anche di apparecchiature, grazie chiaramente alle donazioni, certo. Perché la vostra associazione vive. Noi viviamo proprio di raccolte fondi, di iniziative che nascono. Ce n'è una proprio pronta per il prossimo anno, a maggio del 2025. Siamo giunti alla 25esima edizione della nostra lotteria. Le scuole, i club service, i piccoli privati, i sostenitori ci aiutano a raggiungere degli obiettivi che in parte ovviamente con l'aiuto di tutti questi amici della signora Massimino e della Foncanesa riusciamo a portare a mantenere, diciamo, fede agli impegni presi. Allora, si festeggia in questi giorni. Sì, un momento importantissimo. Un momento importante, sì. Perché Casa Santella compie 25 anni. Sì, in questi 25 anni Foncanesa, grazie a queste strutture, ha assistito tantissime persone, i malati ma anche i familiari. Assolutamente. In questo modo i malati hanno la possibilità di stare accanto a una persona, diciamo, di famiglia. Assolutamente sì. 25 anni fa la signora Massimino creava Casa Santella. Le prime due case nacquero proprio adiacenti al Ferrarotto, il antico nostro ospedale del nostro territorio, e ancor prima che il reparto di ematologia dal Ferrarotto si trasferisse nei nuovi e avveniristici locali del Policlinico, ci tengo a sottolineare, perché merito della signora Rosalba Massimino, un anno prima riesce in sinergia con l'università ad ottenere un piccolo edificio, ampliarlo, ristrutturarlo e creare 18 posti letto. Queste case, come quelle che nascevano, erano due vicino al Ferrarotto e questa appunto al Policlinico,
dico, nascono per sostenere e per dare supporto, conforto logistico e morale ai pazienti che si sottopongono alle terapie in day hospital e, accompagnati rigorosamente da un familiare che se ne prende cura, si ritirano presso Casa Santella, casa proprio, come ama dire la signora Massimino, Casa Santella, perché lì non solo ci sono tutti i comfort, perché è proprio gli stessi comfort che ognuno di noi a casa lì li ritrova, ma con un qualcosa in più, si ha vicino il proprio familiare, e abbiamo appurato che quello vale quasi quanto una medicina. Le volevo chiedere un'altra cosa, non è un'assistenza mirata soltanto ai malati del territorio, voi accogliete Assolutamente anche sì, persone assolutamente. che arrivano anche da fuori? Abbiamo raggiunto in 25 anni oltre 64.000 accoglienze, provenienti non solo da tutte le province siciliane, ma anche da fuori Sicilia e devo dire anche dall'estero. Principalmente accogliamo gli ammalati del reparto di ematologia, ma ovviamente se ci sono camere libere accogliamo anche pazienti provenienti anche da altri reparti, prevalentemente chirurgia vascolare e cardiologia, perché sono i reparti più vicini alla casa. Tra qualche giorno abbiamo questa importante ricorrenza, assolutamente sì, la signora Massimino riceverà tantissimi ospiti, uomini appunto i maggiori rappresentanti delle istituzioni appunto del nostro territorio, ma anche uomini di cultura, medici, professori che appunto, festeggeranno insieme a noi questo importante traguardo. Io le volevo anche evidenziare, e quindi voi siete chiaramente bravissimi in questo, che la vostra è un'assistenza solidale, perché supportate in qualche modo le persone che hanno necessità, che hanno bisogno, ma le vostre iniziative spaziano, dicevo prima, anche nel campo della ricerca, assolutamente sì, nel campo anche, diciamo, della fornitura di queste apparecchiature che poi certo, servono alla ricerca, servono alle cure. Certo. Quindi è un impegno di supporto morale e non solo alle persone che soffrono, ma poi c'è un impegno concreto anche nella ricerca, che è fondamentale. Assolutamente concreto. È importante anche dire che la signora Massimino realmente, con l'aiuto certamente dei sostenitori, ma fa tutto da sola e tutto arriva direttamente ai destinatari, che poi sono sempre i pazienti, gli ammalati e i medici, che possono contare sulla vicinanza e collaborazione della Foncanesa e di Casa Santella. Uno dei grossi problemi che hanno gli ospedali è la mancanza di posti letto, per cui i medici sanno che a Casa Santella l'ammalato può star vicino all'ospedale, per esempio sottoporsi alle terapie raggiungendolo facilmente. Sappiamo che appunto non ha bisogno di muoversi fuori dall'ospedale, perché è proprio tutto vicinissimo. Mi permetta una metafora, Casa Santella è un porto sicuro. Assolutamente sì, sicurissimo, perché lì si trova conforto logistico ma soprattutto morale. Allora, l'appuntamento lo ricordiamo, è per giovedì, fra qualche giorno, giovedì 7 novembre, proprio a Casa Santella ci sarà questo momento per ricordare questi 25 anni, sono tanti e tantissimi sono state le accoglienze, ripeto, fino ad oggi 64.000 accoglienze, significa lavoriamo sui 1.200 accoglienze l'anno, insomma sono numeri importanti. Grazie a Maria Sole Siscaro, sì, grazie. Buongiorno, di Fondazione Foncanesa. In bocca al lupo a lei, alla signora Massimino, che oggi non è qui, l'abbiamo detto, per una leggera indisposizione, sì, però passerà. Il vostro lavoro è prezioso, è importante per quanti, ahimè, purtroppo vivono questa difficile malattia. Buon lavoro davvero. Grazie. Noi ci fermiamo adesso, fra poco torniamo per parlare di altro, un po' di cronaca, nel senso che ci occuperemo del reddito di povertà, una misura che il governatore Schifani, il governo Schifani intende introdurre nella nostra regione. Cercheremo di capire qualcosa in più, pro e contro, tutto questo fra non molto. Buongiorno Sicilia, è il momento adesso di parlare del reddito di povertà, e per occuparci di questo tema ci colleghiamo con Palermo,
con il nostro Marco Gullà, con lui c'è un ospite, Davide Grasso, che è il titolare di un CAF. Cerchiamo adesso di capire cos'è il reddito di povertà, perché c'è tanto scetticismo, perché in Sicilia diciamo che questo sussidio poi alla fine non sarebbe così importante, nel senso che non riuscirebbe a colmare le richieste, anzi addirittura sarebbe quasi irrisorio. Però adesso abbiamo introdotto il tema, vado da Marco Gullà. Buongiorno Marco, a te la linea e cerchiamo di farci spiegare da un esperto chiaramente come funziona questo reddito di povertà. Buongiorno Angelo, grazie per la presentazione, per il preambolo. Diciamo subito che siamo proprio all'interno del CAF di Davide Grasso, ci sono già tantissimi utenti in fila e vogliamo affrontare questo tema del reddito di povertà che è stato lanciato, lo ricordiamo, dal presidente della regione Renato Schifani una decina di giorni fa, proprio in occasione della convention di Forza Italia, un reddito di povertà che ha però spaccato la politica e non solo, anche parte della cittadinanza. Allora parliamone direttamente con chi ha proprio contatto con la città, ma soprattutto con chi ogni giorno praticamente parla con tanta gente che magari ha dei disagi economici e che si rivolge proprio al CAF alla ricerca di un sussidio, di un aiuto in questo caso. È un aiuto comunque il reddito di povertà? Ma io più che altro la definisco un'elemosina regionale, veramente sarà molto, molto basso questo contributo, perché considerate che ricordiamo che sono 30 milioni di euro. Sì, 30 milioni di euro. Considerate che gli ex percettori del reddito di cittadinanza che hanno perso il diritto con l'assegno di inclusione sono oltre 74.000 famiglie. Se noi andiamo a dividere per esempio questi 30 milioni di euro con le 74.000 famiglie che hanno perso il diritto al reddito di cittadinanza, non sono rientrati nemmeno dell'assegno di inclusione, quindi sicuramente saranno poveri, ma non sono i soli poveri, a questi andrebbero 400 euro l'anno, ovvero 30-33 euro al mese. Veramente irrisorio come contributo, veramente molto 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 basso. Ma quindi questo, qua servono delle misure. Vi chiedo scusa semplicemente, l'accesso al reddito di povertà ha chiaramente dei criteri. Sono criteri che si utilizzavano, sono vecchi criteri che si utilizzavano per il reddito di cittadinanza o per l'assegno di inclusione, oppure a questo reddito di povertà si accede con un diverso sistema, con un diverso, chiaramente l'ISEE certamente sarà alla base di questo per poterlo richiedere, però non è che ci sono dei particolari in più, magari delle caratteristiche che si devono avere? In realtà l'unico dato che abbiamo è quello che l'ISEE deve essere al di sotto dei 5.000 euro, altro non sappiamo ancora, se ne sta ancora parlando, quindi ancora i requisiti precisi non li conosce nessuno, non li conosciamo, però ci sembra a noi una misura veramente irrisoria, dare un'elemosina appunto regionale ai cittadini della nostra regione, quando servirebbe molto di più, servirebbero delle misure più strutturate, servirebbero degli investimenti sul piano lavorativo, servirebbe cercare di incentivare le aziende a venire qui al sud ad investire, non dare questo contributo significa andare ad alimentare il sostentamento economico, l'assistenzialismo economico, l'assistenzialismo e non altro. Davide, tu che appunto vivi la quotidianità anche di tantissime persone, di tantissime famiglie, di tantissimi utenti. Noi come Telecolor e come Antenna Sicilia abbiamo in questi giorni realizzato dei servizi che vanno anche a raccontare quali sono i problemi delle persone, dall'acquisto dei farmaci alle famiglie numerose che ovviamente devono mandare avanti una famiglia con 3-4 figli, e non è assolutamente facile. Ma tu che vivi appunto all'interno di questo CAF per diverse ore al giorno, percepisci questi disagi, questa difficoltà che è aumentata delle famiglie che magari prima appartenevano a un certo rango, magari alla middle class, ma che invece adesso si sono ritrovati praticamente in una sorta di tunnel grigio? Sì, quello che ci dicono le famiglie, i genitori, è che non riescono più ad andare avanti, arrivano
intorno allo stipendio che arriva intorno al 27 e già al 10 del mese successivo, insomma, non hanno più finanze nel loro conto corrente. Scusami se ti interrompo. Da voi vengono anche nuclei familiari che fino a 10 anni fa, faccio un esempio, avevano un certo tenore di vita, avevano una certa solidità economica, che invece adesso, a distanza di 10 anni, vuoi per l'inflazione, per il costo della vita che ha aumentato, quindi vengono anche qui per chiedervi un supporto, un sussidio, delle misure che possano appunto agevolare magari queste famiglie che si sono ritrovate ovviamente in un recinto che magari non gli apparteneva fino a qualche anno fa. Sì, diciamo i borghesi di una volta, i borghesi di 10 anni fa si trovano in netta difficoltà, ma anche chi ha un impiego statale si trova in difficoltà, perché ormai purtroppo per poter campare in maniera quasi tranquilla una famiglia avrebbe bisogno di almeno 1.500-2.000 euro al mese, forse non basta, con affitti insomma che aumentano sempre di più, perché effettivamente i beni di prima necessità vediamo che hanno subito un'inflazione importante, quindi sono delle famiglie che in realtà fino a qualche anno fa vivevano in maniera tranquilla, adesso sono in netta difficoltà, non riescono nemmeno ad arrivare a fine mese. Angelo. Sì, quante sono le persone che giornalmente varcano la porta del CAF di Davide Grasso? Angelo, guarda, non te lo posso mostrare perché ovviamente siamo in questo momento nell'ufficio di Davide, ma sì, ti posso dire che il CAF ha aperto da qualche minuto e proprio fuori c'è una fila di almeno 8, 10, 12 persone che quindi sono le 9, qualche minuto credo, e che quindi vengono qui, si recano qui al CAF di Grasso proprio per chiedere delle informazioni e chiedere un supporto, insomma, chiedere anche un aiuto, lo possiamo dire? Sì. Almeno sono 80-100 famiglie che si recano qui da noi, perché molti insomma hanno il problema dell'assegno di inclusione che gli viene bloccato, chi ovviamente deve fare delle pratiche di disoccupazione, di invalidità, ma molti insomma ci chiedono, molti ci dicono ma che sussidio c'è per me? Questa è la domanda che ci fanno, perché visto che purtroppo offerte di lavoro ce ne sono veramente pochissime, se andiamo a controllare per esempio nella piattaforma SISL che dovrebbe collegare la domanda con l'offerta di lavoro, vediamo che ci sono per esempio per la Sicilia soltanto 30-35 offerte di lavoro. 30-35 per la Sicilia? E che offerte? Quali sono le offerte anche come call center, come badante, cioè sono dei lavori che poi potrebbe anche andarsi a recuperare qualsiasi persona senza bisogno insomma di questo sito, di questa piattaforma che sembrava mega galattica, invece alla fine purtroppo sta servendo veramente a poco. Quello che secondo me andrebbe fatto è un investimento, proprio incentivare le aziende a venire ad investire al sud. Insomma è un concetto che creare posti di lavoro, la soluzione è questa, serve lavoro perché chiaramente con i sussidi non si riesce comunque in ogni caso a risolvere il problema. Angelo, se hai 30 secondi per noi, volevo ritornare poi al tema che è quello, Presidente, che abbiamo affrontato all'inizio, il reddito di povertà, è stato lanciato ovviamente dal Presidente Schifani, ha anche creato una sorta di spaccatura proprio in maggioranza, ci sono alcuni partiti che hanno un po' diciamo... Lo abbiamo letto stamattina sui quotidiani, lo leggiamo stamattina ancora sui quotidiani, Marco, Sì, hanno nutrito dei dubbi sulla praticamente sottibilità e poi ovviamente anche sull'utilità. Nel tempo vi volevo chiedere per una cosa. Degli utenti già vi chiedono delle informazioni sul reddito di povertà, cioè inizia ad essere presente dopo la notizia, purtroppo la gente quando poi sente una notizia insomma che esce sulle varie testate giornalistiche, l'indomani è pronto a venire da noi. Quindi già sono arrivate le domande. Hanno chiesto già informazioni su questa domanda. Hanno chiesto già informazioni su come accedere alla domanda. Ovviamente noi abbiamo cercato di dare delle informazioni su quello che sappiamo che ci viene riportato insomma dai giornali. Che diciamo che è un criterio abbastanza importante. Non si devono superare i 5.000 euro di sé, quindi 5.000 euro di sé. Sì, una famiglia povera, una famiglia in povertà.
Quante sono? Possiamo avere, mi dicevate prima, sono 74.000 gli ex percettori di reddito di cittadinanza a Palermo soltanto, giusto? Oppure in Sicilia? 74.000 gli ex percettori che non sono rientrati nell'assegno di inclusione. Quindi diciamo che perché non hanno sussidi allora. Che non hanno sussidi. Quindi diciamo che l'assegno di inclusione a un certo punto ha tolto una parte, perché una parte è stata scremata, ci saranno stati dei percettori, ma ne sono rimasti altri 74.000, quindi significa che forse altrettanti 74.000, altri 50.000 percepiscono in Sicilia il reddito di inclusione, ma restano fuori tutte queste persone che magari sono quelle che vengono allo scoperto, che chiedono. Ci sono anche famiglie, ci sono persone che probabilmente non si fanno vedere e che soffrono nel silenzio. Anche quello è un tema da affrontare. Sono tanti i temi e stamattina purtroppo ci dobbiamo, ahimè, fermare. Hai detto benissimo. Però è una situazione davvero, la povertà dilaga, la povertà è davvero impressionante. Grazie Marco per questo tuo contributo. Grazie anche grazie al tuo ospite Davide Grasso, è un tema che va affrontato ancora. Noi ci fermiamo adesso perché guardiamo le pillole di Almanacco e poi ci ritroviamo subito dopo con Marco Amato e scuoteremo le stelle. Il 5 novembre di ogni anno ricorre il World Tsunami Awareness Day. La giornata mondiale della consapevolezza del rischio tsunami è stata istituita nel 2015 dall'Assemblea Generale dell'ONU e viene ricordata ogni anno con diverse iniziative che permettano di valutare la preparazione delle istituzioni e dei cittadini attraverso test e simulazioni. In diverse località del Giappone si possono trovare statue di Goryo Hamaguchi, un uomo che riuscì a salvare migliaia di persone da una fine inevitabile il 5 novembre 1854. Ma cosa si intende per relitti spaziali? Quando si formò il sistema solare, frammenti di roccia e ghiaccio crearono corpi di varie dimensioni. Tra questi si riuscirono a distinguere i pianeti e gli asteroidi. In particolare, fra le orbite di Marte e Giove c'è una regione detta fascia degli asteroidi, con una significativa presenza di oggetti rocciosi e metallici, di cui la maggior parte ha raggio inferiore a 1 chilometro. Una piccola parte invece riesce a superare i 100 chilometri di raggio. Allora, il momento delle stelle, il momento di Marco Amato. Buongiorno Marco, torniamo a parlare stamattina di Chiara Ferragni. C'è una bellissima tazzina, bellissimo, paperina? Daisy Duck. Buongiorno. Buongiorno Angelo, buongiorno Sicilia. Ebbene, oggi sì, torniamo a parlare della bella Chiara Ferragni. Si sussurra di un nuovo amore, tra l'altro è proprio Giovanni Tronchetti Provera, erede peraltro della grande azienda Pirelli, anche perché la sua mamma era una Pirelli. Ebbene, è amore o no? Chi lo sa, le foto di un bacio in pubblico già sono uscite, sono ufficiali, le si trovano su tutti i tableau. Ebbene, Chiara avrà finalmente un momento di pace e serenità. Le stelle dicono di sì, anche se ricordo che Urano è ancora in Toro, che è il segno zodiacale di Chiara, e seppure è stata bravissima a costruire, questi 7 anni di Urano possono essere stati un po' turbolenti per lei, ma sembra proprio che entro la fine dell'anno ci sia un assestamento di tutto. Urano uscirà dal Toro l'anno prossimo, nel 2025, lasciando i Toro, che sono un segno di Venere, il segno del concreto, assolutamente liberi di amare e di essere molto più sereni. Quindi auguri a Chiara per le sue vicissitudini. L'astrologo dice di sì. Vediamo se indovina pure questa. Allora, oggi una luna baldanzosa in Sagittario scivola in un più razionale Capricorno, quindi lascia i segni immobili Sagittario, Gemelli, Pesci e Vergine
po' alle prese con un vantaggio cognitivo che farà gioco soprattutto a Gemelli quando dovrà capire le vere intenzioni di qualcuno. La Vergine per sottrarsi a un'equazione forse un po' complicata, Capricorno per fare un po' della situazione, sedare un po' i suoi istinti di supervisione, un po' di questa smania di controllo. I pesci, sempre dolcissimi, avranno comunque a che fare con un qualcosa che vorranno lasciare andare per non complicarsi la vita. I fissi, Toro, Scorpione, Acquario e Leone invece abbandonano un po' le idee di gloria. Acquario e Leone in particolare devono un po' lasciare perdere le fole, i desideri un po' irrealizzabili, le utopie, atterrare un po' nella realtà, come invece saranno molto più bravi a fare Toro e Scorpione, che oggi sono assolutamente posati, irrazionali e disarmanti. Cosa fanno i cardinali? Quindi Ariete, Bilancia, Capricorno e Cancro. A loro spetterà il compito di essere un pochino più propositivi e di godere più di compendi relativi ad una serie di faccende affettive. Il Cancro, mentre invece Ariete e Bilancia rinunceranno un po' alle complicazioni sentimentali, perché l'Ariete è più passionale del solito e per ora sta bene così. La Bilancia ha ancora da risolvere qualcosa prima di lasciarsi andare in amore. E detto questo, auguro a tutti voi una splendida giornata. Buongiorno Sicilia. Grazie anche a te, buon caffè. Torno da Emanuela che ci racconta che cosa? Dobbiamo dare anche noi l'addio non stiamo parlando di un produttore, ma del produttore per eccellenza, Quincy Jones. Addio al genio che costruiva il suono delle star. Il produttore aveva 91 anni, ha riunito i mostri sacri del pop nella famosissima canzone We Are the World e portò soprattutto al successo Michael Jackson, ma non soltanto lui. Qui lo vediamo con Miles Davis, un lungo sodalizio, un disco assieme con Frank Sinatra. Scoprì anche Will Smith e produsse la serie Willy, il principe di Bel-Air. Per questo ti dico il produttore per eccellenza, perché lui non conosceva confini. E poi sicuramente il mito Michael Jackson, fu lui a firmare il capolavoro, cioè l'album Thriller, forse il più venduto della storia della musica pop. E poi ti faccio vedere anche un'altra notizia. Paolo Sorrentino, innamorato della Sicilia, dice: Palermo è come Partenope, mi stuzzica girare in Sicilia. Il regista premio Oscar al Rouge et Noir per il suo ultimo film parla di cinema e del suo rapporto con l'isola. La parabola di Schillaci è degna di un racconto sul set e chissà che magari non da lì non nasca qualche idea appunto cinematografica da poter appunto girare in Sicilia. Grazie. Grazie Emanuela, ci dobbiamo fermare. Ci fermiamo, siamo in ritardo. Siamo in ritardissimo, oggi è 5 novembre del 2024, ma nel 2005 arrivò un grande successo di Giovanotti, di Lorenzo Cherubini, Mi fido di te. Con questo ci lasciamo, grazie.